A giugno siamo ancora a giocare al my team, non ci avrebbe creduto nessuno, me in primis il primo giorno di 2k21 a settembre quando ho detto vabbè intanto che aspettiamo la my career con la next gen vediamo com'è sto my team Io made a settembre, me di giugno, tante vogliono andare a livello 40, ah gli mt, ah scarta le scarpe, le aste la mattina, il grind, quanto costa, che badge, che rilascio, che animazioni c'ha, sono tipo my team is my life così Fatto sta, fatto sta che dobbiamo trovare il nuovo anello della season 8, Moses Malone, Invincible che sembra pure molto forte, dobbiamo usare uno dei game of rings player, un dark matter massimo come giocatori, tutto il resto ametisti o sotto No free agent ci sono 6 anelli questa settimana, quindi si va per le lunghe, Giannis, Tasannis, Costas E in panchina un altro trio non da poco, Alex, Dion Carmelo C'è il compito questo, c'è l'inbicicolo, o porca troia, una, un party, Giannis, vamos A te che appena inizia? Si, a giocare, no no, sono in live già da un po', ho iniziato adesso a giocare Ah si, ah, ok Bello, ok, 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 eh, eh, ma io mi ero di sicuro No, va bene, no, va bene, va bene, no, va bene, va bene, ma ho preso la carta più forte del gioco e mi sono svenato per comprarla così per sport Che poi si fa stompare da tutti, ma che bello, ma che bello, ma si, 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 che gioco Ma si, ma si, ma si, che videogame, ma si, ma si, ma si, ma si, ma si E' il lavino Ok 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 Meno 5 è immeritatissimo ma lo prendo col sorriso proprio Oh Per chi è qua da inizio anno Saprà e si ricorderà e starà guardando Anche in questa partita Che quando io gioco contro una carta di Arden Quello diamante, quello opale Quello Dark Knight Prendo sempre il cazzo Sempre Ma come la aggiustiamo sta squadra Niente Giannis Una merda si è fatto stoppare 6 volte da tutti Da tutti Ma da tutti si è fatto stoppare Guarda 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 che roba Scandaloso Giannis Assurdo Bene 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 bravo lui Questo con la maia del Barca Uguale tryharding Ah Grantil 99 Ah non lo vedevo da un po' Oh bene voglio vedere se anche Grantil Riesce a fare cura a Giannis Perché a questo punto Oh Oh Giannis grazie Il signore eterno Alla seconda partita Mi fai un'azione come Dio comanda Tomare quella becca Guarda Allora questo ha fatto il mio errore Di mettere Taito un titolare Lo puniamo? No perché lui segnerà Certo Oh La Verde di Non li conosco No non li conosco Chi è quello lì? Tassanis Chi cazzo è? Non li capisco Ok E questa l'ho intercettata io finalmente Dalla d'Aciughina nell'angolo Let's go Aciughina Primo vantaggio di questa sera Limited Probabilmente La partita prima Non so neanche se ho fatto un vantaggio Pazzesco Pazzesco Che giocatore Che videogiocatore di NBA 2K21 Signori Sono a meno uno in tutto ciò E mira Guarda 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 Oh sì Sì la prima animazione di merda Che mi ha dato a favore Sto godendo Vai Vessel Sì La prima sculata Sì cazzo Oh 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 Un verde di Giannino da 3 Cazzo Finalmente Finalmente Ah quello ammetista Bravo Bravo Boh Finalmente Un rubino che marca Oh sì Detun ti ho visto Let's go Vamos È la vino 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 Semplicemente io non l'ho seguito E non parlo A differenza tua Quindi non mi aspetta Non mi aspetta Ma va a far culo Ma fa culo Sti cazzo di canestre Che mi segnano Che palle Io per fare una bomba verde con Giannis Devo pregare il signore eterno È meglio Cosa va Lì Dio and Waiters Come Santino della panca Sempre lì presente Oh Le E dai Giannis Se sei rimanato il centro campo Oh È su E ci voleva tanto E dai eh Tra il Goat Extra pass Sì Salta sulla finta Perché sa già Che il Goat È pronto a segnare la tripla Il Goat For free Ma il Caruso Così panchinato Caruso Brutto eh Disrespect Eccolo anche Carmelo For free Non è dalla punta Ma è dall'angolo Ma è lo stesso Ok Tre token Non li voglio Allora dite tutti destra Andiamo a destra Allora Allora Vedo Bonner Vedo Hard No È quello di prima È quello di prima No Non capisco È un altro con Hard È quello di prima Dai Mamma mia Ok Prendi là Vai a schiacciare Bravo Giannis Ok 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 Così ci capiamo Un po' di più Direi Bella partita Questa eh Grande gameplay Per adesso Devo dire Oh La Larry Eh ma perché Giocava Gioca sulla costa Oh È la vino È la vino Con la stoppata È la vino È la vino Con la stoppata Bravo cazzo L'altro giorno Pensavo a questa cosa Si Sinistra o destra Trevor Sinistra Sinistra Easy clap Peggiore Insomma Vabbè Ma questo gioca con Birras E Darmeter Dalla banca Non ci credo Bravo Bonga Bisogna Fidarsi anche dei compagni Coinvolgimento dei compagni Un po' come Lillard Let's go Però penso sia un problema Un po' più a monte Guarda Guarda Lillard Ammettista Il picker O Bogdanovich Cioè Ma è un altro Cresto del goal Di nuovo No Un po' di lungo qua Ok Uh il pacchetto Quantum L'avrei gradito Devo dire la verità Ah Un'altra squadra Del cazzo Perfetto Bene Bene Tutto con le carte basi Bene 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 Olè Prima bomba Vamos Veramente clamorosa Oh E ci voleva tanto Schiacciare in faccia Lillard Caro Giannis È una partita Che lo aspetto Bravo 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 Mi verrebbe a dire Addirittura Lì Acciughina Altra partita Vinta di 30 Ale Come ho detto Samu Destra Ostia mare Un toque Che merda Queste tre scelte Questo con B Russell Dio Playmaker Ah bella squadretta Mi sembra Questo Attento Pupo Larry Bird Ah però Ah però Bravo Giannino Cinque punti Tutti i suoi Ok Avete visto St'animazione Mamma mia Che vergogna Mamma mia Che vergogna And one baby Bravi Gli attento Kumpo Braders Sul pick and roll Bravi Bella palla Il Lavino A schiacciare Non ho capito Perché ha preso Sto zero qua Ragazzo Però Stile Vabbè Ma il Lavino Cosa pensa Che non si prenda La tripla Che personalità Altro lato Altro lato Altro lato Non l'ho ripresa Costas Attento Kumpo Bravi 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 Più sette Bravi Ciao Buonasera Bravi Sì Costas No è Tasannis Questo Mamma mia Non capisco Un cazzo Bravo Bomba siderale Del più sette Questa Ribazzo Stereofonico Di Giannis Ancora per Tasannis Che è la mano calda Non fa mai verde Ma ne mette Due su due Perché i verdi In questa perdita Me li hanno letteralmente Tolti dal videogame Ma noi ci arrangiamo Lo stesso No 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 Vai che quinta questo Come on che abbiamo fatto quittare Oh primo quid di serata Bene Forse anche la volta buona Sarà un tre mesi Che non lo trovo in centro Tipo Speravo di chiamarmelo così Sinistra Vuoi cambiare La Scavicchi ma non apra Vai vai Vado a sinistra Vai E' il Tremor E' il Tremor Quante cazzo Ne sa per una volta Sì Spambiamo E' il Tremor Easy clap